Ma chi è Luis Fabiano? Fabinho, non Luis Fabiano. Solamente Fabian Sicho. Con palina piccolina, coco, uovo. Então Italy. Está pagando por verdadeiro artista. Isso não é um truco, é um show real. Então se para Italy, Fabinho merece dar de mim trabalho. Ser real é muito para Italy, eu capito. É muito, mas Fabinho merece. Merece quanto in Italy. Como le palline. Sim, palleggio. Mira. Okay. Quello è pericoloso, quello. No, no. Vamo Italy! Fratelli d'Italia, d'Italia, se desta. Aspetta. Ultimo numero per Italy, con Coco. Con la bottiglia. Bottiglia. Coco. A bottiglia no? Ah, ok. Tieni acqua. Tieni acqua. Tieni acqua? Sì, tieni acqua. Sta pesando, pesa. Pochito. Mira. Attenzione a non ferirti. Non farti male. Mira. Dopo vedo le mutande.